musica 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 C'è quello? Si, si! Ma è proprio vecchie! Dice, è lì tu la comunità! Ma vedi i bai! Ma vedi i bai! Ma non ho preglie nostri amici tuoi! Si, si va preglie amici! C'è i bai che oggi mi paga! C'è una barbara oggia! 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 Si! Voi me ha buc'ai dati a di cura-sia! Ho con la miziera! A me scappò da cagà! Ho la che bai non miro già! Si è su panorone, ti preoccupare! C'è, bravo! Mi saura che mi vedi! Si, io, la fàcia! Ho la ruppo! Siamo sinistosi! Ho la caratterà della cinque, di cinque non si spostano i ai amici! Non sono neanche, non sono. Ma siamo sicuri che è vero questo autobus. Passo via! Ma no, ma le fermo. Le fermo? Certo, come fa andare? Ma non! Ho problemi con la barba, Maria. Ah, va bene, dai, non mi fai cambiare. Ma una senta, non mi fai diverso. Guarda, aspettami due minuti che vado a vedere se la ruota dietro va bene. Vedi? Aspetta che fermo l'autobus. Si? Guarda, psss! Tu ci fai alla pipìa da. Guarda una mia. Sì, sì. Vado a un minuto solo. Sì, faccia a te, no. Guarda su, va spaccato fuori. Ed è la mia. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, dove è Paolo? Ma dià, l'orecchia! Signore, no! Signora! Ma signore Bruno? Ma cosa sta facendo qui? Non ha mai buttato il mio Paolo. Perché? C'era anche il Paolo. Certo! L'anno scorso era qui. una ventina ogni tanto non le farebbe mare Porca miseria Ecco cosa ho dimenticato Dov'è il mio berretto? Spettinati, devo fermare l'autobus Eeeh E' fermo Si Ma mia Ti ha rifo del buio desgraciado Che non ho rilavato adesso E' un peccino e' la chela Che là qui Ti? Che non rilavato adesso? Era prima Era prima Che? Eeeh Che là Va a' una chama Ho visto che ho trovato no o signor che bello cosa ti fai che bello che c'è nato non lo so ho controllato il pulma vedrai se andava bene ciao marinaio ciao angelo o che c'è l'angelo qui ciao come c'è sti guarda che c'è giro giro bene giro eh no io non l'ho scureggiato ma dio mio ce l'ho scuro o che è il bruno dei drini bruno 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 l'abbiamo lasciato l'indietro ma non lo disbrassiamo l'assalto il bruno ci vediamo vai col col ma gioco a boi il capellino senza che lo vado prendere mi butto oh che bello che bello caccia che bello caccia che bello ma adesso ferma Paolo! io che ne so signora? ce la faccio più signora lei mi ha fatto anche scendere il volo qua mi manca che fiato signora va bene io direi che questa fermata è la sua fermo un attimino faccio scendere scendere grazie arrivederci amici di Youtube un casino oggi terza puntata un casino ci vediamo ciao belli